I sondaggi politici di settembre, dopo la pausa estiva della politica e a pochi giorni dalla riapertura del Parlamento, confermano che Fratelli d'Italia è il primo partito nel paese mei il centrodestra nel complesso Cala. Vanno bene il PD, Alleanza Verdi sinistra e anche Italia Viva, male la Lega. Ecco i risultati della rilevazione di SWG per la 7. Fratelli d'Italia è al 30,2%. Per Giorgia Meloni che è un calo leggerissimo 0,1%, rispetto alla settimana scorsa, ma in generale per il suo partito non sembra esserci motivo di preoccupazione. I consensi restano sopra il 30%, e mentre si avvicina il periodo della manovra la competizione, sia tra gli alleati che tra gli avversari, resta lontana. Il quadro è meno rassicurante, però, se Meloni guarda tutto il centrodestra nel suo complesso. Infatti, Forza Italia sale 8,5% guadagnando un più 0,1%, mentre la Lega cala 8,3% perdendolo 0,2%. Un calo di due decimi in pochi giorni fa sì che, nel complesso, la coalizione di maggioranza sia in discesa tra le preferenze. Considerando i partiti rilevati dal sondaggio, il centrodestra raccoglie il 47% dei voti, e perde lo 0,2% rispetto alla settimana scorsa. Il partito democratico sale al 22,5%, con un più 0,2%. Un guadagno positivo per il PD di Ellis Klen, che resta saldamente il primo partito dell'opposizione e riduce, anche se di pochi decimi, il distacco da FD. Va bene anche l'Alleanza Verdi-Sinistra, che sale al 7,2% con una crescita dello 0,3%. Nel sondaggio, quindi, ABS si conferma in linea con il risultato decisamente positivo ottenuto alle ultime europee, e ben più alto di quello alle elezioni politiche del 2022. Meno bene il Movimento 5 Stelle, che con L11, 5% perde lo 0,1% e quindi interrompe la crescita iniziata dopo la delusione delle europee. Non sembra aver influito in modo positivo, ma neanche troppo in modo negativo, il periodo turbolento di scontro tra Giuseppe Conte e Beppe Grillo. Grazie. Grazie.